La canzone di Emma Marrone, manca a farla apposta. Abbiamo suonato questa canzone poc'anzi, un'ascoltatrice ce l'ha segnalata e noi ne abbiamo approfittato per poterla suonare all'interno di Alla Catalla di oggi. Oggi martedì di Carnevale, ancora non siamo dal vivo entrati in argomento, ma abbiamo una telefonata all'improvviso. Pronto? Pronto? Non bica. Prende. Jonathan, buongiorno. Sono con te, sei sul carro, Jonathan, sei sul carro? No, mare, quali carro, mare? Scusa. Mare, ormai siamo un po' consumati, a sera ci spacchiamo, ci rivedo. Il giorno di Carnevale, un ragazzo come te, vivace, allegro. Mare, poi oggi ne riposiamo, mare. Per oggi. Non ce la facciamo, mare, siamo giocovessi. Effettivamente oggi molte scuole fanno vacanza, quindi sicuramente ne starai approfittando per fare un bel ripasso, per esempio. Certo, un minuto lì, cavassi, è vacanza oggi, mare, una signare come senza chi sta, mare. Mare, noi ormai non siamo più aggiornati che vacanza. Lo capisco, siete ormai ormai è tutto ponte. Ci mancherebbe. È tutto ponte, mica stiamo facendo ponte, mare. Lo ricordo. Dal maggio dell'anno scorso, me lo ricordo bene. Ancora siamo un do ponte, me lo ricordo bene, però è passato un anno, vabbè, ma che te ne importa? A sera ti spaccamo, ci rivedo, Ma perché? Veniamo da una festa a sbacco, mare, mi spaccamo belle. Le feste a sbarco hanno il loro fascino. A tutti i pari, sì, Carusi, dobbiamo fare un vestito, mare, di gruppo. Bello. Sì, però dobbiamo fare un vestito. Bello. Ma possiamo fumare i cianguilli, mare, magari ma che c'entra? Ma più bestie di Pippo Breccio di Ferro non si visti di funno e pezza. Ma che cosa? Sì, incredibile, Pippo Breccio di Ferro. Oh, mi associo anch'io che di solito. Si di funno e pezza per fumare di scamo a mezzo cristiani. E farci capire che era una parte del vestito. Ma che cosa? Invece mare noi ne vestiamo tutti i pari, tutto il gruppo. Io lì Camaisti, mare c'era Rullo Magic. Sì, bello. Ma poi c'era Tino Brusatura. Bene. Luca e Andrea Gemelli del Pino lì. Bene. Mare, ci siamo vestiti di indiani d'America. Bello. Mare, con l'arco, con le frecce. Bello, devo dire, bello. Il nostro gruppo si chiamava I Segnali di Fumo. Mare, cioppo bello. Mare, cioppo. Ma che cosa? Ma asciuppiati cosa? Mare, cioppo adesso e io che vi ho detto bravi. Mare, li chiamavamo I Segnali di Fumo e avevamo tutti quanti, mare, il calumè della pace. Sempre carico, mare. Sembra tappo, mare. Se col colpo in canna. Sembra tappo, mare. C'era lì Camaistice, mare, era il grande capo Coma Profondo, mare. Sì, esatto. Grande capo Coma Profondo. Poi c'erano un mare, c'erano Tubo Rovente e Canna Fumante. Erano mare i soliti due assistenti. Che bei nomi, complimenti. Canna Fumante e Tubo Rovente. Canna Fumante. Poi era mare il grande guerriero. Il grande guerriero. Come faceva mare di Nombrusatura. Mare, di Nombrusatura faceva il grande guerriero. Neurone pazzo. Mare. Vi siete divertiti, immagino. Mare, tutti i pari ci dicevamo, mare, te lo vuoi fare un tiro del calome della pace? Sì, certo. Mare, facciamo la pace. Certo. Mare, facciamo la pace. Sì. E tira tu, e tira io. Mare, nata festa, sai chi successi? Cavalli, certo. In un contesto di pace c'è stato l'inferno, per favore. Ci rivedo, mare. Ma non va bene questa cosa, non potevate scegliere. Mare, a un certo punto facciamo fumare a uno che era vissuto di Parrino, mare, e ci spaccavamo il cranio, mare. Lo consumavamo, all'ultimo scopriamo un mare che era un Parrino più davvero, mare. Che festa, mare, era andare a una sala da parrocchia. Ma come? Era organizzata una parrocchia. Avete fatto queste cose ignobili dentro una sala di parrocchia? Si chiamava Padre Filadelfo, mare. Ma come Padre Filadelfo? Ma lo sai chi sappi? Che ancora ne sta cercando, mare. Ne sta cercando, la vita sera che ne cerca. Quando sarò spieghiato coma, mare. Sarò spieghiato, dice, ogni su chiedi, mare, ogni su. Secondo me vi sta cercando per potervi dare degli scappellotti e riportarvi immediatamente sulla retta via. Mare, secondo me vuole l'indirizzo da piazzetta. Ma che cosa? Ma Jonathan, non va bene questa cosa. Jonathan, non va bene. Mare, sai che è successo stasera? Che è successo? Mare, lì Camaisti. Che ha fatto? Si è fidanzato? Mare, mi combinavo una cioppotina, mare. Che ha fatto? Mare, a un certo punto ci disse. Il grande capo Coma Profondo. È il tuo fido destriero. Canna fumante. Vedi anche tu quello che vedo io? Squaro. Sì, mare. Lì Camaisti, a sta virena chida. Mare, c'era una vistuta di Eva. Sei presente Eva? Caspita, mare, lei presente come è vistuta Eva? Come no? Eva non è vistuta, mare. Praticamente è Anura.
e poi c'avi mare una foglia di figo, esatto. Hai capito, mare? Lo sappiamo. Nella parte intima. C'avi una foglia di figo. Si sa lì camati, hai savirena chida. Ci dissi, mare, usai che fare, vero? Mare lì camati ci fatti un rito, si buttavo fuori, mare, fuori dalla sala. Mare, dopo 10 minuti tornavo, mi dissi, mare, niente di che. Dissi, mare, come niente di che? Una bella carusa righita. Mi dissi, no, mare, foglia di figo, ma fumai. Allicca Masti, c'è un cretino! Ciao Jonathan, buon divertimento, buon carnevale!